Weekend di sport al Tennis Club di Roseto, in scena infatti il campionato nazionale a squadre, l'EDI 70. A contendersi il titolo di campioni d'Italia saranno le squadre del Tennis Club di Roseto e dei circoli tennis di Torino, Lecco e Palermo. Tabellone a gironi dove ogni squadra dovrà incontrare le altre due per un totale di 18 incontri, 12 singolari e 6 doppi. Nella squadra di casa militano Liliana Toscani, che per l'occasione ha il ruolo di capitano Adriana Federici e Nadea Belluzzi. Roseto ieri ha affrontato Palermo, il CT Palermo, un circolo importante che ha delle tesserate addirittura che provengono dalla Liguria e dal Piemonte, che quindi non sono. E poi c'è proprio una palermitana e ha perso, ha perso questo primo incontro, 2-1. Speriamo che oggi si possa rifare, possa acquisire una vittoria. In questo momento stanno giocando contro il CT Lecco. Sì, diciamo che Roseto non è la favorita perché c'è Torino che è la super favorita, però le atlete di casa si stanno distinguendo abbastanza, si stanno difendendo bene, diciamo. Hanno la prova lampante che a 70 anni sembrano dei ragazzi, giocano come dei ragazzi, quindi il tennis allunga la vita. Ecco, è un'estate che poi non finisce con questo torneo, già c'è stato un prologo a marzo, un grande prologo a marzo e poi che cosa ci sarà? Assolutamente sì, ma diciamo dal 2 al 17 luglio abbiamo il torneo Open aperto, quindi dalla quarta categoria alla prima categoria, quindi speriamo che arrivano numerosi atleti. Manifestazione che certifica quanto il tennis femminile a tutte le età richiami l'attenzione e l'interesse di atlete disposte a mettersi in gioco sulla Terra Rossa Rosetana. Sono tantissime le donne che giocano a tennis anche in età avanzata e questa manifestazione lo dimostra perché sono donne che provengono da ogni parte d'Italia. In particolare in questo circolo il movimento femminile è molto nutrito, quindi ci sono donne che giocano, si organizzano per tornei all'interno del circolo, quindi non federali, sociali e poi c'è la parte ludica, ricreativa che è aggregante.